Sulmona ha perso una delle persone più amate e intraprendenti, la sua voce, che tante emozioni ci ha trasmesso. È stato ascoltare a diverse generazioni, dalla radio alla giostra cavalleresca, ma la sua odore più importante era l'amore per la sua città. Questo è uno dei tanti messaggi che girano sui social per ricordare Angelo Mero, la simbolo di Sulmona, la voce del capologo Peligno, prima nella radio e nelle televisioni e poi nella giostra. Il mondo delle istituzioni, dell'associazionismo, dello sport e della cultura piange un angelo volato in cielo. «Ogni volta che ti incontravo ti ripetevo puntualmente se la voce è più bella. Ora dico semplicemente che Sulmona perde la sua voce. Grazie per tutto ciò che hai fatto», scrive su Facebook l'assessore regionale dell'area interna Andrea Gerosolimo. «Provi immenso dolore per la scomparsa di Angelo, un vero amico, un grande amico», aggiunge la senatrice di Forza Italia, Paola Pelino. «O ha preso con commozione e forte dispiacere la brutta notizia della morte del carissimo Angelo, amico e generoso protagonista e stancabile degli eventi culturali della città, in particolare della giostra cavalleresca, del cui consiglio direttivo era componente attivissimo. Così il sindaco di Sulmona, Anna Maria Cassini, esprime più profondo cordoglio a nome dell'amministrazione comunale. Quella di Piazza Garibaldi, in cui risuonava forte e profonda la sua voce durante le manifestazioni, tanto da essere identificato come voce di quella piazza maggiore, «Non lo dimenticherà facilmente. Il ricordo della sua allegria e del suo impegno per i bene della sua Sulmona, fin da giovanissimo, resterà nei cuori di ognuno di noi. Siamo vicini alla moglie Gabriella, ai suoi due figli, ai quali vogliamo far arrivare l'abbraccio forte dell'intera città in questo terribile momento di dolore», ha aggiunto il primo cittadino. «Ciao Angelo, tutto il popolo della giostra non riesce ancora a credere alla notizia della tua scomparsa. Sarei per sempre la nostra indimenticabile voce. Riposa in pace, caro amico, è il messaggio che arriva dal popolo dell'associazione al quale si uniscono i capitani dei borghi e sestieri. Il dolore corre sul web. Fra i tanti messaggi c'è anche quello di Fiorenza Quadraro, che sarà a suo fianco nelle ultime edizioni della giostra e della cordesca. Oggi per questa città, per cui hai speso infinite energie, non avrà più non solo la tua voce, ma il tuo carisma e la tua positività. Non saranno solo le frasi di giostra che ti contraddistinguono. A mancare sarà il vigore e la fierezza di essere sul monese, la più grave e infinita mancanza per tutti noi», scrive Quadraro che riprende. «Addio mio mentore giostresco. Ti accompagnino lo squilo di chiarine e rullare dei tamburi. Ti cingano le dame in una danza di luce. Ti scortino i cavalieri nella strada infinita». Grazie. Grazie.